Buonasera a tutti ragazzi e ragazze e benvenuti in questo nuovissimo video. Allora, vi faccio uscire questo piccolissimo video, dato che oggi non è uscito niente, perché mi è arrivato un mega paccone, veramente mega, da una mia collega di YouTube che si chiama Manuela, il suo canale è Manuela Home e questa qui è la sua pagina, Passioni di Ela. Aspettate, vediamo se me la mette a fuoco. Ok. Passioni di Ela, creazioni fatte a mano. Allora, su Facebook la trovate e su Instagram come Passioni di Ela e su YouTube la trovate come Manuela Home. È una ragazza veramente dolcissima che fa tutte queste creazioni a mano, quindi anche molto molto creativa. Io gli ho fatto un ordine, mi è arrivato oggi e adesso vi faccio vedere cosa gli ho ordinato. Allora, arriva tutto impacchettato perfettamente, grazie Manuela, veramente, così almeno non si rompe assolutamente niente. Allora, parto col farvi vedere questi due portamestoli. Allora, uno è fatto così, veramente carino, e l'altro è questo qui, anche questo veramente carino, e questi due portamestoli li ha scelti la mia mamma, quindi poi glieli devo portare. Poi io ho preso questa ghirlanda qui fatta a casetta con la renna in mezzo, dorata e rossa, bellissima veramente. Poi, questo invece è un omaggio, lo lascio alla fine l'omaggio. Poi avevo scelto, allora qui c'è un pacchetto tutto insieme. Allora, questo alberello qui, beige e rosa, che andrò a appendere al mio alberello naturalmente. Poi questa pan di zenzero qui con la ciambella, molto carino anche questo, bellissimo. E questi due gnometti qui da sedere, guardate che carini che sono, veramente belli, bellissimi. E poi c'è un omaggio all'interno, eccolo qui, adesso lo apro così ve lo faccio vedere meglio. Grazie per averci scelto, una cosa fatta a mano e fatta con amore. Bellissima questa frase ed è anche molto molto vera. Allora, apriamo il pacchetto. Allora, come omaggio mi ha mandato questo gnometto qui, molto carino, veramente bellissimo, e questo alberello qui con il suo piedistallo, così si può appoggiare, rosso, bellissimi, veramente delle cose bellissime, fatte bene e fatte con amore, come dice il biglietto. Io ringrazio Manuela, grazie davvero di cuore, vi invito a seguirla se non la seguite ancora, mi raccomando andate a vedere sul canale e iscrivetevi naturalmente. Io la ringrazio ancora veramente di cuore, l'ho già fatto in privato ma lo volevo fare anche qui su YouTube pubblicamente. Grazie davvero di tutto. Naturalmente queste cosine qui andremo poi a sistemarle insieme quando inizierò a fare gli addobbi di Natale nella mia casetta. Ancora grazie Manuela, grazie a tutti voi per il sostegno che mi state dando e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!